5 frasi di Michael Joseph Jackson Segui i tuoi sogni. Qualunque siano i tuoi ideali. Puoi diventare quello che vuoi diventare. Le bugie sono velociste. Ma la verità corre una maratona. Quando hai un dono speciale non te ne rendi conto. Perché pensi che tutti gli altri abbiano lo stesso dono. Io imparo sempre. Costantemente. Non so niente di preciso. La vita per me è un continuo apprendere. Un processo di formazione. I miei fans passeranno alla storia per la loro fedeltà. Il loro amore e la loro forza. Che Dio li benedica.